Graziani e Collovati, Sala, Fiorio, Sala, fischio dell'arbitro era in fuori... Abbattuto Zaccarelli, i close di Sala, colpo di testa di Graziani che... Colpo di testa di Sala che ha conteso con successo la palla a Novellino, apertura Varesi, colpo di testa di Sala... Di Collovati, fermato da Sala, riconquista un pallone Antonelli, ma lo scambio non riesce... Da Nova, Sala, Zaccarelli, Pecci, Sala, fermato il close di Sala, la palla torna ancora a Sala... Cross insidiosissimo di Sala, c'era scambi a ripetizione, Salvadori sa che fallo di Buriani su Salvadori... E avanza Sala a battere il calcio di punizione... È la mezz'ora del primo tempo, 0-0 fra Torino e Milan, è un momento per il Torino... Ha alzato la palla Morini, tutta la Terranea... Perde la palla Santin, ma la riconquista Sala... Salvadori... Collovati di testa, Santin, cambia gioco, tocco e scambio Sala, Zaccarelli... È in bantò... Toccato corto da Zaccarelli a Sala... Cross di Sala... Si tuffa... Di Sala il tiro dalla bandierina... Colpo di testa di Collovati... Ancora Collovati... Sala... È su lui Bigon... Sala mantiene la palla in campo... Al centro, colpo di testa di Graziani, sul fondo... La palla da Paresi... Era un passaggio di Pecci... Adesso Sala, Zaccarelli... Cross di Zaccarelli... Già battuto con lo scambio Sala, Zaccarelli... Sala... Colpo di testa...